buongiorno buongiorno guardano ancora mica è finita buongiorno buona domenica questa qua abbastanza fonda fanno adesso già che mi prendi tutto in mano così aspetta vedete vedete che gnocco vedete vedete bello vero aspetta bellissima deve dire così guarda che sto facendo solo così guarda che bellezza è vero una bellezza aspetta aspetta il cane mi disturba bellezza ancora fonda non ancora tirata fuori ma la faccio con calma con calma delicatezza e buona domenica ancora